Partiamo dall'Ariete. Dopo una notte di divertimento, è l'entusiasmo la dote migliore da esibire nel corso di questa giornata, caratterizzata da ritmi molto vivaci. Se si tratta d'amore, eccellente sarà l'intesa di coppia. Toro, concedetevi un momento di tregua. Mollate tutto e organizzate un breve viaggio o un semplice spostamento in un luogo tranquillo, dove potervi ricaricare e ritrovare l'allegria. Gemelli, è il momento di spingere il piede sull'acceleratore per raggiungere un traguardo importante. Non mancheranno idee o opportunità. La vostra sensualità verrà esaltata da disegni planetari che vi vogliono charmant. Cancro, godete di una bella sicurezza in voi stessi e avete fiducia nelle vostre possibilità. Vi sentite decisamente ottimisti e avete ragione di esserlo. Questo giorno è davvero molto promettente. Leone, trascorrerete una bella giornata davvero proficua e divertente. Basterà scrollarsi di dosso alcune recenti delusioni, spegnere il computer e dedicarvi solo al vostro benessere. Attenzione però al rapporto di coppia che avanza ad un ritmo incostante. Vergine, una prova di buonsenso da parte vostra potrebbe essere quello di fare marcia indietro rispetto a un progetto, al momento troppo impegnativo per voi. Aspettate che passino le feste e poi meditateci su. Bilancia, ci sono buone notizie. Vi attende una giornata soddisfacente. L'affronterete con ottimismo, autostima e un pizzico di buonsenso che impreziosirà il tutto. Scorpione, un cielo alquanto dispettoso, insinua un senso di inadeguatezza, di disagio, di difficoltà. In effetti avete la sensazione di essere perseguitati dalla sfortuna. Sagittario, intorno a voi tutto sembra muoversi favorevolmente. Godetevi questa giornata lieta ricca di stimoli nuovi, entusiasmanti e prospettive vantaggiose. Con il sottofondo di una musica romantica, la serata sarà piacevole. Capricorno, afferrate a piene mani tutte le buone occasioni che il cielo sopra di voi vi creerà, fossero anche di puro e semplice divertimento. Il tempo trascorrerà veloce in situazioni sempre diverse, allegre, a tratti anche scansonate. Acquario, procederete sereni e decisi sulla vostra strada, evitando le persone ambigue che vi girano intorno. La persona amata è disposta a venirvi incontro ed esaudire i vostri desideri. Pesci, le stelle vi invitano a prendervi cura della vostra salute, cominciando dall'alimentazione. Per quanto riguarda l'amore, l'anno comincia nel modo migliore, perché il vostro rapporto di coppia sembra essere rafforzato. Per i single, questo potrebbe essere l'anno dell'amore vero.